Ehi, Drilla, sei pronta? Io non vedo l'ora di cominciare. Sono tutta per te, Gigio. Ma cosa mi dici, Diggi? Ma è, Drilla. Poi diventerò sotto tutta l'emozione, sudo, mi si staccano i baffi. Allora, io sarò Rossella O'Ara e tu Rat Butler. No, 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 no. Scusa, io sono Topo, chiamami Rat. Rat Butler, scusa. Va bene, va bene Rat. Però quando fai così, io veramente... Io cosa? Io cosa? Niente, niente, niente. E poi io, senza il mio Jack, non regito. Ce l'hai un Jack a disposizione? Non ho capito niente. Batti il Jack, ce l'hai il Jack? Dai, forza. Forza, non ridere. Andiamo col Jack, su, facciamo le cose. Aspetta. Batti il Jack. Maestro, please. Ne ho abbastanza di tutto. Cerco la pace. Vedrò se la vita può darmi ancora un po' di serenità e di dolcezza. Tu sai cosa intendo. Dai, sii serio, però. Scusa, mi rovini, mi rovini tutto così. Oh no, sono solo che ti amo. Ecco, questa è la tua disgrazia. Rat. Rat. No, Rat. Rat. Sì. Rat. Eh, sì. Vai avanti però, su. Se te ne vai, chi sarà di me? Chi farò? Guardami, francamente, me ne infischio. Come me ne infischio? Oh, non voglio perderlo. Non voglio perderlo. Ci deve essere un modo per ricordarlo a me. No, ora non posso pensarci, se no divento matta. Ci penserò domani. Ma devo pensarci. Oh, la cretina questa. Devo pensarci. Che cosa posso fare? Che cosa conta nella vita? Trai la tua forza da questa terra. La terra rossa di Tara. Tara! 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 E non ride, che mi rovini la cosa. Su, forza, ma non si può mai fare una cosa seria con te. Tara! A casa! Ehi, a casa. A casa mia! E troverò un modo per ricordare. Sì, ci manda a casa, Coleto, se andiamo avanti così. Forza! Sì, seria. Dopo tutto. Domani. Che? Oh, domani. Che? È un altro giorno. Eh, meno male. Gigio? Sì? Vieni, facciamociammi, facciamociammi. Inquadratura insieme, su. Rossella? Grilla? Non posso, scusami, ma da copione devo scappare a casa. No, non lo so, inquadratura! Devo scappare a casa. Ma dove vai? Ma perché? Ma non hai sentito la musica, scusa, stai iniziando porta a porta. Porta a porta? Ma sì. Ma Gigio, questa è la musica di Via Colvento, ma che c'è da porta a porta? No, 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 per me è la sigla di porta a porta. E io non mi sono mai perso una puntata. Cioè, Brunino, ti mi aspetta. Ciao, Gì, ciao, ciao, Drilla. Non esistono più i topi di una volta. Ci chiamo a te. È la posta di Drusilla. Grazie. Brunino mi piace. Arta dell'omboc 사 Spielberg primeira Roberts.